freme tutta la boscaglia l'olmo il frassino lontano scappan via di malavoglia quaglia cuculo e fagiano trema l'erba in mezzo al prato quando arriva il carro armato cascan massi dal sentiero si inabissano nel fiume si rintana lo sparviero porta in salvo le sue piume pure il vento se n'è andato per timor del carro armato zitto zitto l'asinello sappiattisce in fondo al campo l'oca l'anatra e l'agnello si dileguano in un lampo schizzan sopra lo steccato fuggon via dal carro armato quando spunta all'orizzonte dove il bosco si dirada passa sotto al vecchio ponte poi si infila sulla strada il villaggio è ormai spacciato sta arrivando il carro armato proprio al centro del piazzale ferma il caporal maggiore l'imponente suo arsenale poi interpella un superiore l'obiettivo è conquistato dia istruzioni al carro armato tira un colpo sul convento poi distruggi la contrada dopo il tuo bombardamento ci faremo un'autostrada trema trema l'abitato se si infuria il carro armato non son poi tanto contento pensa il buon sottufficiale di sparare sul convento di sparare in generale controvoglia quel soldato posiziona il carro armato venti gradi alza il cannone mezzo giro alla torretta punta dritto sul balcone l'occhio mira senza fretta finché il cielo è lacerato dal feroce carro armato ma deve esserci uno sbaglio niente fiamma e niente botto c'entra in pieno il suo bersaglio ma nemmeno un vetro rotto che proiettile ha lanciato quello strano carro armato parte allora un altro tiro ma il soldato stupefatto mira spara guarda in giro si convince di essere matto cosa diavolo ha sputato dalla canna il carro armato nastri e carta colorata piovono sopra il campanile zuccherini e cioccolata sparpagliati nel cortile da cattivo ad alleato l'aggressivo carro armato chi lo sa cosa è successo si domanda il soldatino se avvenissero più spesso questi scherzi del destino visto quel che è capitato spara spara carro armato spara spara e spara ancora la bombarda facilecca tre minuti dieci un'ora tra confetti e lecca lecca per fortuna s'è scordato della guerra il carro armato chi col naso contro il vetro getta l'occhio sul selciato ne misura mezzo metro come avesse nevicato ma chi cavolo ha intasato di leccornie il carro armato si è riempita già la piazza di dolciumi e caramelle l'uomo il bimbo la ragazza ridon tutti a crepapelle si festeggia a perdifiato la magia del carro armato